Capitolo 18 Inseguimento nel fiume E io che speravo fossero finite ste parti Quando dobbiamo costruire una zattera troviamo dei tronchi Fortuna sarebbe starmene seduto nella mia casa alle cascate paradisi Ma per colpa tua no Eh vabbè o Vai però Non statevene fermi Che poi sto livello è con un continuo smash di sto cacchio di tasto Se non hai abbastanza forza Nel pollice È la fine Aspetta quello rosso Girava e basta Ok speravo non Non ci sbattessero contro Dicevo quello rosso Gira solamente Ok Ah ma figa dall'inizio Vabbè Allora Piano Rallentate qui Allora il coccodrillo è lì Vai Noi dobbiamo fare attenzione Non a quello grigio Non a quello grigio Non a quello rosso C'è quello rosso sì Dobbiamo farci attenzione Ma a quello grigio Soprattutto Eccolo là Infatti Vai Spero che non ci stia inseguendo Più che altro Piano Che se no gli toccate la coda Ecco qua A posto Oh a sto giro A parte E si è andato Contro le spine Cioè sta andando bene no? Mi sembra Anche perché Oddio Vai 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 laterale A posto Allora Scimmia Ovviamente Quindi Dobbiamo prenderla Larga Vai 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 No e dai Ma che raggio C'ha quella scimmia Ma per favore Vabbè E niente Sbatto contro Qua l'avevo già presa Larghissima Prima ancora di Allora Aspetta Ok Ok Vai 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 200 all'ora Martin Garrix Eccoci qua A posto No la scimmia comunque È veramente Già nel livello Normale È una Stronza Nel livello ad acqua C'ha un range Pazzesco Veramente Non è Regno animale Calcolabile Veramente Calmo Fermalo Qui Vai Non è calcolabile Nel regno umano E neanche Con l'animale No È troppo Non ho girato Abbastanza Ok Ok per fortuna Mi fai ripartire Da qua Dai Gira però È che non mi gira Quando fa ste cacchi Di salite Sicuro qua Il livello di tempo Già l'abbiamo perso Ma Detto sinceramente Dei livelli acquatici Mi frega Relativamente Nulla Allora Ce n'è solo uno Rosso Speriamo Ok Dai Che Finché Non ci sono Sci I miei terminator Ci mancavano solo I coccodrilli Più scuri Che vanno In discesa Allora Aspetta Vai Eh certo Io sono scemo Secondo Piano Ecco qua Dai Soprassa il coccodrilli Soprassalo Eccolo Guarda Già si è Già si è svegliato Perfetto L'abbiamo presa Alla larga Così abbiamo evitati Due in una botta sola Qua è meglio O freni O vai più veloce Ok Dai Piano Qui No Di nuovo lui Ma a parte Quanto sei veloce Ma scusami Speriamo che non ci insegua No Sto giro Quelli grigi Non sono stati Un grande problema Questi qua Sono Particolari E come ti evito A te Come ti evito Che non Non so che giro Fai Eh Per fortuna Sono già passati Forse Riusciamo Ah Allora Ho capito Cosa devi fare Però Che palle Fermati Vai L'ultimo Vai Dicevo Ho capito Cosa devi fare Dovevi Fermarti Lì Sul pezzettino Dove ci sono le Ui Sto rallentamento Dove c'erano le spine Ma Allora Vai Arrivati Penso sia la fine Per fortuna Giungo anche Stanno allontanandosi dal fiume Sì con che velocità Raggiungere la riva Con che velocità Si stanno allontanando Dal fiume Quelli Vediamo Neanche di troppo Ah no aspetta Che culo Che culo Non pensavo Non pensavo Abbiamo battuto il record Non pensavo Non pensavo Non pensavo